Cari parlamentari italiani e cari politici, l'Italia è la nazione con la tassa automobilistica più alta d'Europa. Ogni anno incassate circa 7 miliardi di euro grazie al bollo auto che noi italiani vi paghiamo. Per quello che paghiamo dovremmo avere le strade lisce e perfette come tavoli da biliardo. Invece, le nostre strade sono uno scandalo. Sono piene di buche, franano, cedono e riversano in condizioni fatiscenti. Ogni anno, per colpa delle pessime condizioni delle nostre strade, si verificano migliaia di incidenti mortali. Ma quindi, cosa ci fate con i soldi dei bolli? Anche su questo fronte siete una vergogna.